uno straccetto rosso, come quello arrotolato al collo ai partigiani, e presso l'urna sul terreno cereo, diversamente rossi, due gerani. Lì tu stai, bandito e con dura eleganza non cattolica, elencato fra estranei morti, le ceneri di Gramsci. Tra speranza e vecchia sfiducia ti accosto, capitato per caso in questa magra serra innanzi alla tua tomba, al tuo spirito restato quaggiù, tra questi liberi. O è qualcosa di diverso, forse, di più estasiato e anche di più umile, ebbra simbiosi di adolescente, di sesso con morte. E da questo paese in cui non ebbe posa la tua tensione, sento quale torto qui nella quiete delle tombe e insieme quale ragione nell'inquieta sorte nostra tu avessi stilando le supreme pagine nei giorni del tuo assassinio. Ecco, qui, ad attestare il seme non ancora disperso dell'antico dominio, questi morti attaccati a un possesso che affonda nei secoli il suo abominio e la sua grandezza. E insieme ossesso quel vibrare di incudini in sordina soffocato e accorante dal dimesso rione ad attestarne la fine. Ed ecco qui me stesso, povero, vestito dei panni che i poveri adocchiano in vetrine dal rozzo splendore e che ha sbiadito la sporcizia delle più sperdute strade, delle banche, da cui stranito è il mio giorno, mentre sempre più radio di queste vacanze nel tormento di mantenermi in vita. E se mi accade di amare il mondo, non è che per un violento e ingenuo amore sensuale, così come confuso adolescente un tempo lo odiai, e se in esso mi feriva il male borghese di me borghese, e ora scisso con te il mondo, oggetto non appare di rancore e quasi di mistico disprezzo la parte che ne ha il potere, eppure senza il tuo rigore sussisto perché non scelgo. Vivo nel non volere del tramontato dopoguerra, amando il mondo che odio, nella sua miseria sprezzante, perso per un oscuro scandalo della coscienza. Thank you.
scandalo del contraddirmi, dall'essere con te e contro di te, con te nel cuore, in luce, contro te nelle buie viscere, del mio paterno stato traditore nel pensiero, in un'ombra di azione, mi so adesso attaccato nel calore degli istinti, dell'estetica passione, attratto da una vita proletaria a te anteriore. È per me religione la sua allegria, non la millenaria sua lotta, la sua natura, non la sua coscienza. È la forza originaria dell'uomo che nell'atto si è perduta a darle l'ebbrezza della nostalgia e una luce poetica. Ed altro più, io non so dire che non sia giusto ma non sincero. Astratto amore, non accorante simpatia. Come i poveri mi attacco come loro umilianti speranze, come loro per vivere mi batto ogni giorno. Ma nella desolante mia condizione di diseredato io possiedo, ed è il più esaltante dei possessi borghesi, lo stato più assoluto. Ma come io possiedo la storia, essa mi possiede, ne sono illuminato. Ma che serve la luce? Thank you.